La più grande corsa della storia, la mitica MEDRA 1, che incoronerà il pilota di MEDRA e la sua macchina gialla di merda. Sono rimasti in gara solo 4 piloti che stanno combattendo per conquistare la vittoria. In testa c'è testa e testo, seguito da George con la sua Audi, il cazzo, mentre il toto è rimasto indietro. I primi tre piloti stanno tenendo un ritmo di gara impressionante. E vedi, sono due, non sono quattro. E non metterti a fare zigzag per rompere il cazzo, a me in particolare, chiaro? Lenzo, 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 EEEE! È una corsa incredibile, la Dio Marse di testa è sempre in testa e non ha intenzione di mollare. Questa è un coglione. Andrea Di Pre per il sociale. Monella, Monella! Fini! PORREZINA! Attenzione signori, stiamo arrivando alla fine e la stazione spaziale che funge da traguardo è ormai vicina. VALOVICINA! NO! Sarai seccato. Va per mangiare piti! Te lo dico io la verità. Hai sbagliato. DODO ha alcuna voglia di farsi superare. Cioè, assurdo! Perché il dallo doveva dare piti. ERA! Pazzesco, ragazze! Monella! Monella! Cinque monella! Cazzo, la vittoria potrebbe essere tua! Coraggio, continua così! Siete tutti dei cazzi meravigliosi! Sato. Sato. Che la letra? Ero sbagliato mettendo la pari lontano. Che la mettono a pari lontano? Come dice la Bibbia? Dio! Ti rompa la patenza, metti tutta la potenza. Sulle ali del tuo turbo, vogli esser più furbolezza. La tua macchina è potente, ogni cara è più avvincente. Corri verso la vittoria, questa è vera gloria. La letta go, la letta go, la letta go, la letta go. Ricks, baby, letta go, letta go, letta go.